Va ora in onda Zoom, il drive time in mezzo ai fatti con Antonino Danna. Buonasera Antonino, a te la linea. Grazie cara Sveva. Avete ascoltato John Scatman del 1994. Ammetto che, viste le attuali condizioni del conclave, con i colpi di scena che ci sono stati, stavo pensando a un cinepanettone dal titolo Natale in conclave, lo ammetto. Scusate, è più forte di me, perdonate. Amiche e amici miei dell'avventura, buonasera, siete sulle magiche onde di Radio Libertà. Questo è Zoom, il drive time in mezzo ai fatti. Io sono Antonino Danna e questa è la puntata numero 987 di oggi, martedì 29 di aprile dell'anno del Signore 2025. Cominciamo subito la nostra trasmissione. Vi ricordo, date il sangue. In ospedale serve sempre, salverete vite umane, chi salva una vita umana salva il mondo intero. Secondo appello, radiolibertà.net, fesso chi non lo legge, perché vi perdete un bellissimo giornale online. Ci sono i Liberamente del direttore responsabile Giovanni Sallusti, gli autodafè di Giulio Cainarca, la rassegna stampa del sottoscritto in temporanea sostituzione dell'immenso Semivarin, le videopillole e molto altro ancora. Orbene, noi cominciamo la nostra trasmissione. 0292947222 per le vostre telefonate quando lo dirò io. Telefono già dato, zappe o WhatsApp che dir vogliansi, 340 670 9659. Adesso però arriva lui, implacabile come sempre, Pierluigi Magnaschi con il diritto e il rovescio, e poi a seguire avremo un Qui Parlamento con il professor Alberto Bagnai. Sveva, vai pure. La foto più vista in occasione dei funerali di Papa Francesco è quella dell'incontro faccia a faccia fra Trump e Zelensky, seduti su delle poltroncine rosse in un'area appartata della Basilica di San Pietro. Naturalmente c'è chi ha rilevato subito che l'immagine è stata costruita d'arte. Non sarebbe una cosa nuova. Le foto storiche sono tutte così. Ad esempio, la bandiera rossa issata dai soldati sovietici sul tetto del Reichstag, cioè il Parlamento tedesco, in occasione della conquista di Berlino,
Berlino fu rifatta una settimana dopo. Così è venuta molto meglio. Inoltre la celebre e stupenda foto di Robert Capa del miliziano che è colpito in pieno e che crolla con le braccia allargate sembra un crocefisso senza la croce, ma essa riprende un tizio che una settimana dopo la sua morte fu ripreso in un bar spagnolo mentre scolava una birra. E così i soldati americani che in gruppo issano la bandiera USA sull'isola di Okinawa strappata ai giapponesi durante la seconda guerra mondiale fu costruita con militari dopo l'evento. Queste foto quindi sono ricostruite ma si sono anche imposte e reggono ancora perché veicolano un messaggio atteso e potente. Ecco, non c'è soltanto questo, c'è anche un altro fatto, lo dico a corollario di quello che ha detto Pierluigi Magnaschi a proposito della foto appunto del Reichstag di Berlino. La fotografia, tra l'altro, era stata fatta e uno dei soldati russi, quello più in basso che tiene l'asta della bandiera, aveva 2 orologi al polso perché era effetto di razzie effettuate in quel di Berlino. E allora fu necessario ritoccarla perché naturalmente era meglio che di orologio ne avesse uno solo, per evitare di dire appunto che i sovietici fossero arrivati a Berlino e avessero cominciato a fare delle razzie. Benissimo, noi siamo direi quasi pronti, per cui quando Sveva, quando tu sei pronta, possiamo cominciare con il Qui Parlamento con il professor Alberto Bagnai. Per cui quando vuoi, manda pure la sigla. Qui Parlamento. Signor Vice Ministro, colleghi. Che in sessioni partecipa.
Qui Parlamento. A te la linea, Antonino. Cioè diminuirà. Scusami, Antonino, di nuovo a te la linea. Mi senti? Antonino, credo tu sia mutato. Stai ascoltando Radio Libertà, la tua voce libera, senza filtri né censure, la tua radio. Pesca dalla rete, le interviste di Luisella Pescatori, detta La Pesca, con le freelance di Rete al Femminile, le voci fiere di una nuova prospettiva, ovvero segreti e consigli del lavoro autonomo declinato al femminile. Ogni mercoledì alle 15:30 su Radio Libertà, la tua radio. Da oggi la tua radio è ascoltabile anche con la televisione in digitale. Sul telecomando della televisione digitale o del tuo ricevitore digitale puoi scegliere se vedere la TV o ascoltare la radio. Risintonizza i canali radio e troverai anche Radio Libertà, canale 252. la tua radio. Sempre più liberi con La tua radio è il nuovo sito che mette in prima pagina opinioni, firme, notizie, uno sguardo nuovo e originale sui fatti che ci circondano.
il nuovo quotidiano online. Semplicemente radiolibertà.net. Da oggi la tua radio È ascoltabile anche con la televisione in digitale. Sul telecomando della televisione digitale o del tuo ricevitore digitale puoi scegliere se vedere la... Di nuovo a te la linea, Antonino. Grazie, scusatemi, ma in questi giorni, diciamo così, di transizione da Skype verso altri lidi, ogni tanto capita che Skype perda qualche colpo. Comunque, allora, c'è una notizia drammatica che arriva dopo aver ascoltato il pezzo di Falco, Der Kommissar del 1982, arriva dalla Svezia, da Uppsala. C'è stata una sparatoria nel centro di Uppsala, diversi i feriti. Naturalmente al momento non abbiamo elementi ulteriori per potervi aggiornare sul fatto, perché è stata appena battuta dall'ANSA. Proviamo a dare un'occhiatina. Ecco qua. Ci sarebbe stata, scrive l'ANSA, una sparatoria nel centro di Uppsala, cittadina universitaria a 70 km nord di Stoccolma. L'allarme è scattato poco dopo le ore 17. In seguito a diverse segnalazioni, sul posto si sta svolgendo una grossa operazione della polizia. Testimoni che hanno parlato con la radio di servizio pubblico svedese, Sveriges Radio, dicono di aver sentito spari nei pressi di un barbiere in una piazza centrale, poco distante dalla stazione ferroviaria. Media locali riportano la presenza di diverse ambulanze sul posto e la polizia ha confermato che ci sarebbero persone ferite. Non si sanno ancora i loro dettagli sulle condizioni. Non abbiamo dati, quindi non possiamo naturalmente discutere. Non possiamo discutere di quello che è successo. Posso dirvi una cosa, però. È una cosa di cui ho scritto qualche giorno fa, anzi un paio di settimane fa, su Italia Oggi. La Svezia, che da sempre viene indicata da tutti come una sorta di oasi della civiltà, quando si dice siamo in Svezia qui, attraversa da una quindicina d'anni un problema per quanto riguarda le boy gang. E ci sono queste gang giovanili che molto spesso sono fuori controllo e sparano. Qualcuna di queste alle volte viene anche assoldata dagli iraniani per compiere, questa è un'analisi che è stata pubblicata dalla CNN un paio di settimane fa e che si basa ovviamente su informazioni raccolte in Svezia. Insomma, questi prendono soldi dagli iraniani per fare attentati terroristici contro obiettivi ebraici o legati allo Stato di Israele. Ora, qui si parla di una sparatoria vicino a un barbiere, quindi per il momento nessuno può azzardare ipotesi di matrice terroristica o altro. Però è altrettanto vero che questi che hanno il grilletto facile sono appunto queste boy gang che avendo attorno a 14 anni non possono nemmeno essere perseguiti dalla giustizia svedese. Quindi potrebbe essere una cosa del genere. Ovviamente, ripeto, la mia è solo una supposizione sulla base di alcuni dati che ho raccolto qualche settimana fa. Ripeto, è una cosa che avevo scritto su Italia Oggi, proprio su questo tema delle boy gang svedesi. Abbiamo una telefonate no, però il telefono è aperto, abbiamo un paio di minuti, 0292947222. Se volete intervenire, diamo un'occhiata alle agenzie. Intanto l'ADN Kronos, la Casa Bianca contro Amazon, prezzi con impatto dei dazi, atto ostile. Il colosso nega. La replica della società di Jeff Bezos, nessuna esposizione su store principali degli Stati Uniti, l'ipotesi riguarda solo il low cost. Ancora, omicidio di Santo Romano, minore condannato a 18 anni e 8 mesi, la madre, la giustizia ha fallito. La sentenza emessa dal Tribunale per i minorenni di Napoli, il 19enne portiere dell'ASD Micri fu ucciso a colpi di pistola per una banale lite legata a una scarpa sporcata. Vertice Italia-Turchia, Meloni incontra Erdogan, confermata la solidità dei rapporti. Tra l'altro è atteso in Vaticano Erdogan per un incontro col segretario di Stato Pietro Parolin al Quirinale per vedere il Presidente della Repubblica Sergio Mattarella. Blackout in Spagna, Sanchez, guasto in 5 secondi, commissione d'inchiesta sulle cause, ripristinata l'elettricità nel paese,
morto una donna a Madrid, casa in fiamme per una candela, Audiencia Nazionale indaga su un possibile cyberattacco, il Portogallo lo esclude. Il passo indietro di Becciu in conclave, ancora Ungheria, il Parlamento approva l'uscita dal Tribunale Penale Internazionale, un'esclusiva dell'ADN Kronos, Guinea-Bissau, parla l'attivista arrestata, ora libera, ma incubo non è finito. Valentina Cirelli non conosce ancora, questa attivista di Lerici, ne avevamo parlato in rassegna stampa qualche giorno fa, non conosce ancora le condizioni del rilascio, in carcere ho dormito su una spugna per terra e con un caldo atroce, un giorno per 6 ore non mi hanno permesso di andare in bagno. Vediamo un po' che altro c'è. Da Arbore alla Laurito, chi sogna lo scudetto del Napoli. Ilaria Sula, nuova lettera di Mark Sampson, lei cercava altri, il 23enne reo confesso dell'omicidio della studentessa rivela ero stanco di aspettarla. Non è comunque un buon motivo per ammazzare gente, fenomeno. Allora, adesso a questo punto cosa possiamo fare? Possiamo fare una bella cosa. A questo punto noi andiamo al faccia a faccia di questa Antonino, sera. Io ho scusami. sentito... Antonino, scusami, abbiamo una c'è telefonata. chiamata. Pronto? Chi è là? Buonasera Antonino, sono il papà di Sammy. È un onore parlare con lei che è un italiano d'Istria, quindi lei ha maggior ragione tra i tanti italiani d'oltremare nel mio cuore. Buonasera a lei e onore a lei. Grazie, volevo soltanto annunciare che Sammy sta bene, l'intervento è andato bene, adesso sarà in convalescenza e poi un po' di rieducazione, quindi ci passerà forse ancora un po' di tempo prima che lo riabbiate lì tra di voi, ma mi ha incaricato di salutarvi e lo faccio con tanto piacere. Ecco. Signor Varin, io la ringrazio molto di questa telefonata, perché le dico la verità, negli ultimi 2 o 3 giorni ovviamente gli ascoltatori avevano chiesto notizie di Sammy, ma io non ho ritenuto giusto dare informazioni o dire alcunché, perché mi sembrava di entrare in un aspetto troppo privato del nostro Sammy e soprattutto non sarebbe stato né corretto né professionale. Quindi io la ringrazio per la sua comunicazione. Ecco, visto che la NASA non ha fatto l'annuncio, Sammy mi ha incaricato di farlo io per conto suo, ma si farà vivo sicuramente anche lui appena sarà possibile. Ecco. Mi fa molto piacere. Buonasera e buon lavoro. Buonasera a lei, signor Varin, grazie. A risentirsi presto, arrivederci. Grazie ancora, arrivederci. Allora, avete ascoltato dalla viva voce del papà di Sammy che sta bene, tutto a posto, per cui possiamo tirare un bel sospiro di sollievo e siamo contenti per il nostro Sammy che aspettiamo tra un po', quando sarà ovviamente rimesso in forze. E noi continueremo nel frattempo a sostituirlo con molto piacere, perché ci mancherebbe pure, insomma. Io sono dentro questa radio da 5 anni, voi o non voi, nel corso di 5 anni è normale che si siano creati rapporti di colleganza, rispetto, amicizia, ed è giusto che sia così, se no che senso ha lavorare in un posto? Ma state scherzando? Va bene, allora vi stavo dicendo, stiamo aprendo adesso il faccia a faccia. Andrea Muratore, che è un esperto di Confapi Brescia, nonché un collega, abbiamo parlato di questo piano Merz sull'economia. State a sentire se questa roba può essere utile per l'Italia oppure no. Vai pure, Sveva. Allora, io questa sera ho il piacere di ritrovare l'amico Andrea Muratore, che oltre ad essere un collega è un esperto per Confapi Brescia, e infatti io qualche tempo fa ho avuto il piacere di seguirti nel TG di Confapi Brescia, condotto da par suo dalla nostra Carla Costa, che è portavoce appunto di questa realtà bresciana, e tu parlavi del piano Merz per l'economia. Che cosa contiene questo piano? Soprattutto ci dobbiamo preoccupare in quanto italiani? Ma allora, come ogni fatto che riguarda la Germania, il piano del cancelliere ormai entrante, Friedrich Merz, desta sentimenti ambivalenti. Se da un lato non possiamo non registrare con interesse il fatto che finalmente anche a Berlino
si è capito che probabilmente le logiche del rigore, dell'austerità fine a se stessa e del taglio continuo a tutto quello che era spesa sociale e spesa per investimenti era male. Dall'altro non si può non pensare al fatto che comunque Berlino, come spesso accade, decide pro domo sua. Ha deciso pro domo sua quando era il momento giusto di spingere per gli investimenti, poniamo ad esempio in difesa e in infrastrutture. Ha deciso per conto suo quando era il momento anche di condizionare le politiche europee non tanto in base a una spesa comune e diciamo di sistema, ma per quanto poteva invece riguardare un investimento funzionale, soprattutto a far ripartire un'industria molto anemica, quindi luci e ombre. Da un lato questo investimento genererà ricadute anche per i nostri territori, dall'altro con un grado salis, perché spesso Berlino agisce per conto proprio. Senti, in concreto per noi che cosa prevede? Cioè, dove sono i nostri vantaggi? Chiaramente l'Italia e le industrie italiane hanno tutto da guadagnare sulla carta da una Germania in cui ripartono i settori trainanti, in cui ripartono gli investimenti, pensiamo a tutta la subfornitura del nord Italia. Quello che ci premo a sottolineare è che bisogna evitare che questi investimenti vadano a scapito di un legame consolidato. Se, per fare un esempio, la Germania sul fronte del riarmo ora spenderà 100 quando ieri spendeva 10, poniamo questo esempio, e spingerà l'Italia a fare altrettanto, salvo poi tirare i cordoni della borsa tra un po' di anni, come è successo dopo il Covid, ecco che questo potrebbe ricadere sulle nostre teste. Il tema di fondo è sempre quello: c'è una domanda aggregata da rilanciare, ma non capiamo se la Germania voglia rilanciarla al suo interno e non solo. Dove si indirizzeranno le catene di fornitura tedesche? Andranno verso l'Italia o andranno ad esempio verso la Polonia, in futuro magari l'Ucraina, la Repubblica Ceca, dove c'è più basso costo del lavoro e quindi più alta marginalità per le aziende tedesche? Questo è il grande dilemma che il piano Merz per ora non sana. Ecco, tra l'altro è notizia di oggi che la Germania spenderà qualcosa come 62 miliardi per incentivare l'industria militare. Può essere utile per quella italiana? Ma la spesa militare non è mai di per sé qualcosa che ha grandi posture transnazionali. Quel che c'era già prima tra Italia e Germania era consolidato soprattutto nei rapporti tra Leonardo, Rheinmetall, Krauss-Maffei. Pensiamo al piano per l'acquisto dei nuovi carri. L'Italia acquista dalla Germania più armamenti, più progetti di quanti ne venda. Chiaramente avremo un indotto sulla subfornitura, ma pensare ad esempio di sostituire con questo settore il trainante automotive mi sembra quantomeno remoto. Quindi noi dov'è che potremmo trovare delle cose aperte? Manifatturiere oppure? Infrastrutture, energia, chimica. Lì c'è sicuramente margine, perché la Germania ha bisogno dei macchinari, della componentistica tedesca e italiana. Ma mi viene da pensare che soprattutto il ruolo che può avere l'Italia è di abilitatore culturale, far capire all'industria tedesca che non bisogna spendere oggi e tirare i cordoni della borsa domani con un atteggiamento schizofrenico. Far capire che le politiche industriali o si fanno seriamente a livello europeo o è ognuno per sé, Dio per tutti. Bisogna cominciare a capire quali sono i punti di riferimento dello sviluppo del vecchio continente e remare di concerto. Ad esempio, serve davvero ancora quella agenda tutta tedesca dell'auto elettrica 2035, o forse la Germania potrebbe fare del bene sponsorizzando un'evoluzione nel senso inverso di ciò che i governi tedeschi e la commissione a guida tedesca hanno promosso. Non servirebbe spendere un euro per dire forse ci eravamo sbagliati, ma potrebbe essere addirittura più utile di molte altre scelte. Certo. Senti, politicamente parlando, la Germania in questo momento è comunque un paese
nell'angolo, perché è nel delicato trapasso tra due governi. Tra l'altro Merz, per costituire questo esecutivo che dal 6 di maggio comincerà ovviamente a macinare i primi chilometri, ha dovuto sudare le cosiddette 7 camicie. Ecco, c'è possibilità che comunque questo renda la Germania un paese alle spalle dell'Italia per quanto riguarda il ruolo, il peso e il prestigio in Europa? Direi che è difficile pensare a una Germania che faccia dei passi indietro, anche perché la Germania ha un peso politico, ha un peso istituzionale, ha la centralità del controllo delle istituzioni europee. È difficile pensare a un'Europa che non sia perlomeno con la Germania al centro. La sfida di paesi come l'Italia sarà di far sì che non sia germanocentrica e magari di giocare in sponda dove possibile su temi come gli investimenti comuni. Vedo più pragmatismo in un Merz, ad esempio, che in un Macron, che abbiamo visto ovunque, dall'Ucraina fino alla elezione del prossimo Papa, gioca con una volontà di centralità, di grandeur e a volte anche di intromissione, quantomeno bislacca in certi momenti e sicuramente non priva di autoreferenzialità. Mentre Merz ha un'esigenza concreta, far tornare a marciare un paese che tra crisi energetica, crisi industriale e inflazione ultimamente era sulle ginocchia. È un obiettivo su cui non si può sbagliare, perché dietro il fallimento di questo governo c'è solo un'alternativa, Merz lo sa bene, ed è lo sdoganamento dell'AfD a partito di governo. Ecco, quindi a maggior ragione deve comunque stare attento nelle fughe in avanti. Assolutamente sì. Decisamente. Ecco, ma in tutto questo, ora l'Italia sta preparando il DFP, il documento di programmazione finanziaria, ma che cosa ci possiamo aspettare? Questo paese ce la farà a tornare ad avere tassi di crescita pari al 2%, al 3% e così via? Non pretendo il 7 del boom degli anni 60, ma almeno un 2-3, sì. Servirebbe puntare sulla crescita del PIL e ti direi di più, ancora più sul PIL pro capite, perché abbiamo dei problemi notevoli di lavoro povero e di bassa produttività anche. Quindi alzare la produttività, l'innovazione tecnologica, lo sviluppo, la seria politica industriale. Abbiamo dei casi aperti, penso all'Ilva, penso a ST Microelectronics, che devono essere all'ordine della politica e delle istituzioni, perché senza la rottura di questi colli di bottiglia il paese non cresce. O cresciamo tutti assieme o noi non si cresce più. E ad oggi una strada per la crescita, specie dopo che si esaurirà il PNRR, non potrà che passare dall'industria. Sì. Ma lavoro povero, qui sono anni che sentiamo parlare di salario minimo. Com'è che il lavoro esce dalla povertà? Il lavoro esce dalla povertà innanzitutto con un serio ragionamento sulla produttività, sull'incentivo allo sviluppo, su un via libera alle imprese, magari anche a poter lavorare in tutta serenità. Mi viene da pensare che anche certi vincoli europei possano anche essere superati. Faccio un esempio tra tutti: Eni purtroppo ha dichiarato che chiuderà la chimica di base di Versalis, che ha perso 2 miliardi di euro nel 2024, perché è troppo costoso farla adesso ed è troppo costoso farla con le normative europee che ci mordono alle spalle. Ecco, in quest'ottica qua pensiamo a quanto un singolo settore possa essere condizionato e a quanto PIL, quanta crescita si potrebbe restituire garantendo maggior certezza agli operatori e anche, diciamo, una maggior serenità nella programmazione della politica industriale. Basterebbe poco, non servirebbe nemmeno esagero mettere un singolo euro per fare delle scelte di buon senso. Decisamente. Per quanto riguarda questo paese, ci sono campi industriali nei quali noi possiamo ancora dire la nostra, abbandonando sostanzialmente tutta quella industria che ormai non ci serve più? Tu parlavi dell'Ilva, ma c'è ancora bisogno di fare il ferro in Italia quando lo producono in India e costa molto meno?
Sì, serve anche perché abbiamo visto in queste settimane, con i dazi, con le guerre tariffarie, con la rottura delle catene del valore, il fatto che ci sono delle produzioni, soprattutto di base, delle forniture di materie prime, senza cui semplicemente l'industria non c'è. L'America probabilmente dovrà tornare indietro sui dazi per il fatto che la Cina mantiene il controllo delle terre rare e di altre materie prime. E in quest'ottica siamo sicuramente di fronte alla possibilità che una vera filiera si possa costruire soprattutto con delle forniture certe, chiare e soprattutto potremmo dire sostenibili in ogni senso. Esatto. Un'altra cosa che vorrei sottolineare, il carico fiscale. Cioè, è mai possibile che in questo paese si provi a cercare di sviluppare qualcosa con una pressione fiscale che vede lo Stato tuo socio per oltre la metà di quello che incassi? Questo sarebbe sostenibile se i servizi fossero all'altezza. Mi spiego, noi abbiamo costruito un sistema in cui le tasse pagavano un sistema sociale che su tanti fronti abbiamo visto non essere più in grado di garantire le stesse certezze di ieri. Uno Stato in cui gli investimenti in infrastrutture, riparazione di strade, treni, sanità viaggia, è uno Stato che alla lunga crea più efficienza e le tasse non le alza. Uno Stato in cui tutti rispettano le regole, mi viene da pensare, e in quest'ottica abbiamo molto da imparare dalla lezione di tante persone che fanno impresa, che molto spesso devono giocare in un contesto internazionale in cui le regole non sono al centro del dibattito e in cui molto spesso lo Stato si trova nella condizione di dover colmare anche i gap di chi le regole non le rispetta. Quindi tanto di cappello a chi è onesto nella cittadinanza perché fa l'interesse collettivo. È un tema che spesso ci dimentichiamo, ma c'è un buon costume che deve essere anche di interesse pubblico e di garanzia allo sviluppo collettivo. I progressi li stiamo facendo, ad esempio, nella lotta all'evasione fiscale, che sono tutte tasse sottratte a chi onestamente lavora e contribuisce e a chi vuole comunque un passo migliore per il paese. Anche qui la stella polare dovrebbe essere il semplice buonsenso. Dal buonsenso in avanti si può creare una società più armonica per tutti. Ecco, questo mi sembra positivo. E anche magari qualche riforma tipo l'autonomia? Se ben fatta, l'autonomia, io preferisco chiamarla sussidiarietà, la responsabilizzazione dei livelli inferiori più vicini al cittadino sarebbe auspicabile e sarebbe garantita dallo sviluppo collettivo. O come ogni riforma è uno strumento, di per sé non è né buono né cattivo. È buono o cattivo il progetto politico entro cui si incardina. Ma se torniamo alla Costituzione, già De Gasperi parlava del principio di sussidiarietà, non è una parola che ci deve far paura, anche quello di avvicinare la responsabilità al cittadino, purché la cittadinanza sia responsabile. Può sembrare lapalissiano, ma è la base di tutto. Certamente. Un'ultima cosa, quali saranno le nostre prossime sfide economiche, diciamo nell'arco di 3-4 mesi? Indubbiamente tutto ciò che ruota attorno ai dazi americani, perché se effettivamente questi dazi reciproci torneranno, sarà sicuramente un perno al lotto. Se l'Europa riuscirà a spuntare un buon accordo con l'America, potrebbero esserci margini per una cooperazione a tutto campo. Però l'Italia deve essere pronta, perché tra il nuovo piano tedesco e i dazi americani l'incertezza è molta. Ecco, servirebbe un nuovo patto tra Stato e imprese in cui il pubblico dia il suo meglio al privato, il privato contribuisca all'interesse nazionale per leggere assieme in chiave strategica e geopolitica questi tempi di grande incertezza. Credo che tutto quello che molti chiedono tra coloro che fanno economia è semplicemente un po' di prevedibilità, diciamo un po' di noia. Non mi sembra all'orizzonte. Certo. Senti, ma alla fine è servita tutta questa guerra minacciata da Trump sui dazi? A me sembra che stia facendo forti retrofront e dietrofront e che anche con la Cina abbia già dovuto venire a più miti consigli. Il primo tempo non mi sembra trionfale per Trump.
Decisamente no, decisamente no. Grazie. Grazie a te Antonino, come sempre. Con la tua radio è il nuovo sito che mette in prima pagina opinioni, firme, notizie, uno sguardo nuovo e originale sui fatti che ci circondano. Il nuovo quotidiano online. Semplicemente radiolibertà.net. Pensa a respirare. Ora abbandonati. Che cosa vedi? Luce, oscurità, l'equilibrio. È tanto più grande. Con una sola verità. Movie Time ti fa entrare nel vivo del cinema, ti fa sentire come se fossi tu il protagonista del grande schermo. Ogni sabato dalle ore 16. Antonino, di nuovo a te la linea. Antonino, a te la linea. Grazie Sveva, l'anno era il 1992 e questi erano gli Snap. Rhythm is a dancer, già, il ritmo è un ballerino. Le 19, 8 minuti e 5 secondi sulle magiche onde di Radio Libertà. Antonino Danna al microfono con voi, ma adesso è il momento della sigla di che cosa? Di In attesa di giustizia, con l'avvocato Claudio De Filippi. Va ora in onda In attesa di giustizia, casi irrisolti a cura dell'avvocato Claudio De Filippi. Una vita da mediano, lavorando come uriali, anni di fatiche, botte, vinci, casomai mondiali. E abbiamo in linea non il mediano, ma il bomber del diritto, il nostro avvocato Claudio De Filippi. Ben trovato. Carissimo, io non mi sento neanche un mediano, mi sento un riservista che ha
speranza però di entrare prima o poi. Cosa dici? Tanto per rimetterci al tema conduttore della trasmissione, che è la speranza, perché questo che a volte è dura a morire ma viene messa a dura prova, direi, soprattutto a volte purtroppo anche dalla giustizia, che ce la mette tutta per mettere a dura prova i cittadini a volte. Questa Decisamente. Decisamente. Allora, questa sera tra un po' dovremmo avere il nostro ospite, il signor Girotti. Di che cosa si tratta, avvocato? Allora, è un caso umano il signor Girotti, ma in senso positivo, sempre per riferirmi al cantante che parla anche di questo, no? Nelle sue canzoni. Sì. Allora, praticamente il Girotti è in una situazione, diciamo, kafkiana. Però queste situazioni kafkiane che si ripresentano molto spesso non sono neanche poi così, diciamo, più uniche che rare, ma sono frequenti. Nel caso del Girotti abbiamo una richiesta di una causa persa di 8.000 euro che si trasforma come una valanga in un pignoramento su tutti i beni del Girotti. Mamma mia. Sia chiaro, il Girotti non è un milionario con tantissimi beni, ma è una persona comune, un qualunque cittadino, che ovviamente ha tanti beni indivisi con altri parenti e familiari. Quindi i beni sono tanti, perché ovviamente si parla di 3-4 milioni di euro di beni, e però indiviso vuol dire che hanno ignorato tutto. Quindi si parla, ecco, nel frattempo il signor Girotti è arrivato al telefono. Buonasera. Buonasera. Ecco, prego, avvocato. Allora, io stavo parlando del signor Davide, il quale praticamente sta subendo, diciamo, un pignoramento su tutti i beni suoi, che sono, correggimi se sbaglio, un 19esimo, caro? Sbaglio? Di tutto? Com'è che dice, avvocato? Mi fa ripetere? Quant'è la tua quota? Un 19esimo? Un 18esimo? No, sono due nonni, perché hanno anche lì, sono due nonni, adesso mi portano via una parte di due nonni e una parte di un nonno, sì. Allora tutti due nonni. Ci sono almeno altri 8 comproprietari, giusto? Altri 8 come te, che hanno una parte. No, siamo in 3. Io, mio fratello e mia sorella, appunto. Ok, comunque la situazione è questa, che io stavo spiegando, sei arrivato proprio nel momento in cui stavo iniziando a parlare di questo caso tuo, dimmi e correggimi se sbaglio, che praticamente si verifica questo, che da un debito iniziale di 8.000 euro per una causa persa si è arrivati adesso a pignorare tutti i beni pro indiviso, anche dei tuoi parenti, ovviamente, senza problemi. No, piano, i miei parenti non vanno mica pignolati, mi pigliano soltanto la mia parte, non quella di miei figli. Sono loro che mi pignorano la mia parte, perché come posso spiegare, avvocato? Nel primo atto, sì, però una alla volta, scusate, se no qui non si capisce. Sì, ma scusami, ti interrompo solo una volta, poi ti faccio dire tutto. Devi sapere che quando ci sono beni pro indiviso vanno notificati a tutti, non solo a te. Sì, notificati. Che abbiano notificato. Sì. Ti risulta che abbiano notificato anche agli altri questo pignoramento? No, a me non mi risulta. Allora io adesso ti faccio 2 domande. Allora, se si parte da un 8.000 euro, se non vado errato, di una causa persa, col pignoramento, tu avevi chiesto la riduzione del pignoramento perché la cifra era molto bassa rispetto al valore dei beni. Dimmi tu se è vero o non è vero. Io avevo chiesto piuttosto di perdere l'azienda in divisa, di pagare questi 8.400 in toto latte. Ecco, io ho chiesto questa cosa qua. Perché diciamo che non sarebbe da pagare perché c'è una turbativa d'asta in atto, perché il 250/13 diciamo che non è stato mai accettato la gazzetta ufficiale che dichiara che io non c'entro niente, proprio sono fuori da tutto, poi che il giudice di prime cure doveva controllare appena ha iniziato l'asta,
e poi si dichiara, non ha fatto la Ma pubblicità. noi, scusami Girotto, Dico un secondo, non ha fatto la pubblicità sul PDC è più consumativa d'asta o asta di incanto, che perché non ha mica pagato. Perciò dopo il giudice mi ha fatto pagare di spese me 8.400 e con questi 8.400 mi hanno fatto un'ipoteca sulla roba in bene, che io non sapevo neanche da pagare, in poche parole. Mi dica poi. Allora, perché io non c'è niente dall'inizio, perché gli avvocati della controparte. Sì, però Girotti, mi scusi, mi dica. Adesso l'avvocato, prego. Se non mi riesci a seguire, Girotti, non si capisce nulla. Allora, tu devi passare alla domanda che ti faccio. Partiamo da 8.000 euro, ok? Sì. Allora, la richiesta poi, c'è il fisco che si insinua successivamente per 334.000 euro. Dimmi se è vero o non è vero. C'è non so, mi ripete la domanda? Mi scusi, avvocato. C'è, il debito iniziale, partiamo da 8.000, poi è salito. Sì. Giusto? Giusto? Sì, 8.400 per essere precisi. Benissimo. Partiamo da questo, perché sennò i radioascoltatori non capiscono, non hanno la chiarezza della causa che hai tu. Allora noi dobbiamo spiegare. Allora, se ci si parte da 8.000 euro, ti hanno pignorato tutti i tuoi beni per 8.000 euro. È giusto o è sbagliato? È giusto, sì. Benissimo. Allora, partiamo dal fatto, che mi sembra abbastanza normale. Voglio fare un inciso velocissimo, poi ti faccio un'altra domanda, poi ti faccio dire. Allora, praticamente, se in Italia si può pignorare tutto a tutti, partendo da debiti non sono certo immensi come 8.400 euro, già questo è un problema. Perché bisognerebbe che ci fossero dei limiti ai pignoramenti, altrimenti chiunque rischia tutto con nulla. Allora, detto questo, è vero o non è vero? Questa è la domanda, poi ti faccio dire, se vuoi spiegare, anche con Antonino che può intervenire. È vero o non è vero che tu hai avuto il fisco, l'erario, l'ex Equitalia, l'agenzia entrate e riscossione che ti ha chiesto 334.000 euro di cartelle non notificate mai? Sì, vero, sì. Allora i radioascoltatori cominciano a capire che c'è un debito iniziale di 8.400 euro, un debito successivo di 334.000 euro non notificato al cliente che non ne sapeva nulla, però lui, e questa è la domanda che ti faccio, così cerco di spiegare un po' meglio la situazione, poi tu avrai modo di spiegare, che tu hai fatto però rottamazione quater. Sì, giusto, sì. E hai fatto anche recentemente, mio tramite, rottamazione quater bis plus, che tra l'altro noi diamo anche informazione in questo modo a chi ci ascolta, scade domani. Quindi chi è decaduto dalla rottamazione quater, che era roba del 30 giugno 23, può entro domani, questa è un'informazione che chi ascolta può quindi prendere appunto, entro domani c'è la possibilità di essere rimessi in terminis, in bonis sulla rottamazione quater. Allora il cliente, il signor Girotti ha fatto sulla 334.000 euro di cartelle non notificate una rottamazione che significa ridurre del 50% questa cifra, quindi arriva a 160.000, 170.000. Ma io aggiungo un particolare: il decreto omnibus che è stato approvato a fine 24 dice che quando uno è in regola con la rottamazione il fisco non può pignorare. Giusto. In questo momento il signor Girotti sta facendo istanza al Tribunale di Modena per chiedere intanto riduzione del pignoramento, che gli era stata respinta e quindi ha fatto reclamo, però lui chiede anche che l'Equitalia esca dal pignoramento, giusto caro? Perché ovviamente io ti chiedo informazione perché tu mi confermi quello che ti dico. Però c'è un fatto, avvocato, che l'Equitalia aveva l'ipoteca del primo
mutuo, il primo lotto che hanno preso, l'Equitalia era lì. Io non capisco come fa a essere adesso qui. Come mi sono spiegato? O mi sono spiegato male? Sì, ho capito quello che dici tu, però adesso spiego un attimo. Allora, però io stavo dicendo che nel momento in cui un cittadino fa la rottamazione quater e rimette in sesto la rottamazione con la riapertura dei termini previsti dalla legge, il pignoramento non deve esserci per l'Equitalia, cioè la ex Equitalia dovrebbe uscire dal pignoramento e quindi rimanere sempre gli 8.400 euro. O c'erano altri debiti oltre gli 8.400 euro all'Equitalia? No, sull'Equitalia sì, quello è vero, quello che sta dicendo lei è giusto, sì. Non si deve inserire, ma non si deve inserire lo stesso per il motivo che ho detto prima, però ha ragione, l'avvocato ha ragione. No, perché una cosa è l'ipoteca, caro Girotti, l'ipoteca è una garanzia ed è una roba, invece il pignoramento è un altro, cioè il pignoramento tende ad espropriare, la garanzia può rimanere perché se l'Equitalia ha fatto un'ipoteca regolare e non hai pagato, lei può mantenere l'ipoteca ma non può pignorare più per il decreto che ti ho detto. Allora io adesso sto dicendo, quando il debito si riducesse di nuovo a 8.400 euro per tutto quello che abbiamo detto, è chiaro che in Italia servirebbero delle leggi a tutela della proprietà. Perché nel momento in cui chiunque, anche un comunista, perché con altri non voglio offendere ovviamente comunista nel senso di comunione, anche un comunista nel senso di insieme agli altri comunisti che ha la comproprietà di un bene, a parte che abbiamo detto deve essere sempre notificata a tutti gli altri, qua non è stata notificata agli altri, quindi c'è un altro problema. Però ci vorrebbe una legge che dice se il debito è inferiore a X non puoi pignorare, perché se puoi pignorare le case così, il diritto di proprietà, gli immobili, le aziende, i capannoni, cioè il diritto di proprietà, il più liberalissimo dei diritti, soffre, perché ovviamente viene meno quella garanzia per cui il cittadino non può essere espropriato per qualunque cifra per valori anche importanti degli immobili. Altrimenti tutto può succedere. Ecco, questa è la posizione che nella situazione del cliente. Adesso ti faccio l'ultima domanda, Girotti, se è vero, non voglio non farti parlare, ci mancherebbe altro, è impossibile, No, mi dica pure. ma ti voglio far condurre questa linea per far capire bene. È Grazie, vero o non avvocato. è vero che il Tribunale di Modena ti ha respinto la riduzione del pignoramento pur essendo i tuoi beni e i tuoi familiari insieme a loro di valore superiore a 3 milioni di euro? Sì, è vero. Sì. No, ma è superiore il bene di 3 milioni di euro. Di cosa si tratta? Che beni sono? Spiegaci un po' che beni sono. Sono aziende agricole con caseificio da Parmigiano Reggiano e stalloni con animali. Sì, è un'azienda ben corporata, diciamo, fatta da mio padre anni fa e sempre mandata avanti, diciamo, di generazioni in generazioni, ma è molto, diciamo, sì, capiente, è un'azienda molto capiente, ecco, perciò con molto quindi qua bisognerebbe pensare non solo a tutelare il diritto di proprietà dei muri, delle stalle, dei caseifici, dei capannoni, degli immobili, delle case, ma anche le aziende, perché un'azienda non può essere pignorata di tutto per cifre così minime e così risibili, direi, rispetto al valore sia dell'azienda che degli immobili che ne fanno parte. Ecco, questo è un po' il caso del signor Girotti. Adesso lascio dire, perché ovviamente voglio farlo dire quello che ritiene nei limiti, ovviamente, che sostanzialmente non è giusto che non ci siano limiti a espropriare. E quando dico di espropriare anche parlo dell'esproprio utilizzato dai tribunali, perché quando il valore dei beni è inferiore rispetto alla metà del loro valore effettivo, o comunque con delle valutazioni molto basse, non si dovrebbe vendere, per tutelare sia il diritto
dei debitori di avere la possibilità di pagare i creditori, ma degli stessi creditori di non percepire poco e niente, non essere soddisfatti. Quindi diciamo che i valori a cui si vendono gli immobili in tribunale, salvo eccezioni, sono sempre valori molto bassi e che ovviamente danneggiano tutti, danneggiano chi è espropriato, ma anche chi deve prendere i soldi come creditore. Quindi va ripensato assolutamente l'esproprio giudiziale, perché così non funziona. Ecco, io quindi adesso, visto che ho scarpato le ali del Girotti, se vuoi dire due parole... Io vorrei fare un piccolo intervento, che questi 8.400 euro che mi hanno poi questa grossa azienda che è sui 7-8 milioni, molto di più, è quasi più del doppio, comunque niente, mi hanno espropriato, diciamo, un'azienda che io non c'entravo niente, che sia la Gazzetta Ufficiale del Tribunale di Modena dichiara che Girotti Davide diciamo non fa parte di quel pacchetto, perché era un pacchetto messo dalla banca in lire. Io il mutuo lo feci nel 2007-2008 in euro, perciò io non c'entro niente. Il giudice di prima cura doveva controllare, non ha controllato, che è obbligatorio controllare. Cosa è successo? Non hanno fatto le pubblicità sul PTC, che è obbligatorio anche questa cosa qui, e c'è stata fatta turbativa d'acqua o acqua di campo, perché diciamo il bene è stato venduto sulla piattaforma a metà prezzo che era diciamo in asta a Modena. Era già stato venduto prima e perciò non è stato fatto neanche il pagamento nell'asta, perciò c'è tutto che non va, non capisco perché vanno avanti sempre adesso con questi 8.400 che sono le spese che mi ha fatto pagare il giudice, diciamo, di questa causa qui, diciamo inammissibile, vanno sempre avanti. Io ho fatto opposizione da oltre 10 anni, ma qui purtroppo il Tribunale di Modena, non so, non riesce, diciamo, a prendere in merito queste opposizioni, ecco. E non capisco perché, tutto lì. Mi sono spiegato bene, quindi diciamo che tu sei frustrato nelle tue legittime aspettative di giustizia, perché hai fatto ricorsi con tanti avvocati prima di me, ma non hai mai ottenuto. Perché me le tolgono, io per andare avanti sono obbligato a prendere un altro avvocato, se no ci sarebbe già fermata, perché si parte dal 2013, gennaio 2013, che nel 2012 l'azienda era terremotata, che non doveva pagare niente, né fornitori, né banche, né cambiari, niente. Io non dovevo pagare niente perché facevo parte, che Franca Emilia, della parte del terremoto, del cratere del terremoto, della bassa, diciamo, che è venuto fuori questo grande terremoto purtroppo nel 2012. E nel 2013, a gennaio, la banca, con i soldi in banca, mi ha messo i rischi per 134.000 euro. Ce ne avevo 174 io, perché nel 2012 non dovevo pagare neanche un mutuo, niente. E non capisco. Diciamo che anche le segnalazioni alla centrale rischi potrebbero essere maggiormente monitorate, perché a parte che il sistema bancario utilizza spesso e volentieri segnalazioni che mettono sempre più in difficoltà, e dicono in automatico, l'azienda, il professionista, ma anche il privato deve pagare un mutuo, per esempio. Quindi sarebbe opportuno che di questi tempi, visto che si parla di armi, di guerre, di conflitti, eccetera, eccetera, quindi tempi straordinari, o direi mala tempora currunt, si passasse anche l'attenzione sulla Basilea Quater, sul fatto che ci sia una maggiore tolleranza, sul fatto che ci sia una maggiore possibilità di accesso al credito, che io tutte le volte che posso come argomento brandisco sempre con piacere, perché secondo me quando si riduce così l'accesso al credito, si strozza la possibilità dell'azienda di ricorrere al credito anche per segnalazioni tutto sommato non particolarmente gravi, di piccoli ritardi e quant'altro, si crea solo danni. Ma danni non solo all'azienda, al professionista, all'artigiano, al commerciante, al privato, ma danni anche al sistema bancario, perché il sistema bancario non riesce più a prestare, non riesce più a fare affari, perché su 10 aziende, professionisti, artigiani, commercianti e privati, 8 sono in difficoltà.
7 sono in difficoltà, 6 sono in difficoltà, ma sono tantissimi. Allora questa situazione crea problemi allo stesso sistema bancario, che si trova poi nell'impossibilità di fare affari, prosperare, quindi le banche vengono acquistate dalle banche straniere. Quindi il sistema di segnalazione alle centrali rischi di tutti i generi e specie dovrebbe essere monitorato, dovrebbe essere alleviato, dovrebbe essere fatto solo per i casi più gravi, e chi proprio non vuole pagare neppure avendo i soldi o non potendo pagare perché è decosto, fallito e quindi impossibilitato. Se invece facciamo segnalazioni su tutto e sul tutto, poi alla fine non otterremo il nulla, perché nessuno paga più e quindi alla fine le banche non prestano più soldi a nessuno. Posso aggiungere una cosa, avvocato? Che con quella segnalazione che mi ha fatto la Banca Nuova Terra nel 2013 a gennaio, io dovevo ricevere 200.000 euro fondo perduto dalla regione di Bologna perché ero terremotato, me l'hanno bloccati subito. Ma capito? Quella piccola segnalazione in centrale rischi mi hanno bloccato subito anche i soldi che dovevo ricevere dalla regione, fondo perduto 200.000 euro, me li hanno subito bloccati e non l'ho più avuto. Per dire. Io personalmente ritengo che si debba parlare di accesso al credito, come si deve parlare di condonare i fermi sulle autovetture, perché in Italia abbiamo 6-7 macchine su 10 col fermo, è una situazione incredibile, nessuno ci ha mai indagato. Serve il condono sui fermi, serve liberare la proprietà da tutti questi vincoli e lacciuoli, serve liberare le case, non andare ancora più a vendere, svendendo il patrimonio immobiliare, e poi chi ne profitta a volte in modo poco fumoso può essere anche a volte la criminalità organizzata, che è quella che ha soldi. E quindi praticamente questo sistema fumoso deve finire. Quindi riduciamo gli espropri giudiziali e i casi più gravi, diamo soldi alle aziende, ai cittadini, alleviando le segnalazioni, togliamo il sistema di Basilea Quater, siamo in tempo di guerra e quindi a questo punto va sospeso, perché sono tempi straordinari e cupi. Quindi il sistema di Basilea danneggia l'economia, in primis dell'Europa del Sud, a vantaggio dell'Europa del Nord, per esempio, che è più regolare nei pagamenti. Ma questo ovviamente è uno svantaggio competitivo che non va bene. Quindi le segnalazioni sono importanti, perché secondo me l'accesso al credito, la politica dovrebbe occuparsi di questo. Dare soldi ai cittadini. Allora sì che pagano le tasse volentieri i cittadini, perché hanno la possibilità di farlo. Le aziende, i commercianti, gli artigiani. Diamogli soldi. Interveniamo sul sistema di Basilea Quater dell'Europa, che è un sistema sciagurato che danneggia in primis i paesi del Sud Europa, cioè noi. Va bene, allora io vi voglio ringraziare per questa vostra presenza e insomma, signor Girotti, in bocca al lupo e ci ritroviamo tra una settimana. E la ringrazio tanto comunque. No, ma speriamo in bene, spero che di risolvere questa situazione molto ingarbugliata, diciamo. Spero di riuscirci. Spero. Lo speriamo tutti. Grazie ancora. Buona serata, grazie. Grazie Avvocato De Filippi, grazie come sempre. Perfetto. Jingle e torniamo tra poco. Stai ascoltando Radio Libertà. La tua voce libera, senza filtri né censura. La tua radio. Le 19:32 minuti e 36 secondi in questo momento. Da questo momento il telefono, tra l'altro, è aperto allo 0292947222 se avete voglia di intervenire. Alle 19:45, come sempre, chiuderemo la nostra trasmissione. Allora, intanto purtroppo c'è un aggiornamento per quanto riguarda la sparatoria di Uppsala in Svezia. I morti sono per adesso almeno 3. Quindi vedremo che cosa succederà nelle prossime ore. Soprattutto sarà importante capire quali saranno le ipotesi formulate dagli investigatori e chiaramente capire un pochettino che cosa
su che cosa si orienteranno e come riusciranno a spiegare questo mistero per adesso. Certo è stato davvero drammatico, è davvero drammatico che in un paese, ripeto, considerato tranquillo, considerato, come potremmo dire, faro di civiltà per tutti gli altri, e però poi succedono queste cose e naturalmente si resta estremamente esterrefatti, devo dire la verità. Allora, andiamo a vedere l'ADN Kronos. Intanto, per adesso non ci sono altri aggiornamenti su Uppsala, né tantomeno sulla Deutsche Welle, né sulla BBC. CNN per adesso non ne parla. Ecco qua, abbiamo... c'è una chiamata. Pronto? Chi è là? Sì, ciao, sono Manzoni. Ciao Immenso, dimmi tutto. Immenso, è immenso. Immenso. Allora, senti, no, scusa, mi è successo una cosa ieri sera. Alle 11:30, no, sì, 11:40 locali, quindi erano le 12:40 in Italia, mi sono al telefono. E al telefono c'era Sammy. Non ho fatto in tempo a rispondere, mi è comparso sul computer la chiamata. Il tempo di prendere la chiamata, boom, è caduta la linea. Ho richiamato subito, telefono libero. Gli ho scritto, ma cosa è successo? Dimmi, scrivi. Però, niente, non mi ha risposto fino ad oggi. Vedo che ha sempre il telefono scollegato, basta, volevo sapere qualcosa. Ha telefonato suo padre un'ora fa, ha detto semplicemente che... Sì, ha telefonato il papà di Sammy Varin, ebbene sì. Ha telefonato il signor Varin, ha detto che Sammy sta bene, è tutto a posto, per cui tornerà tra un po', dopo aver fatto un po' di riabilitazione e così via. Quindi questo è quanto. Diciamo che il nostro Sammy ha dovuto fare un passaggio in officina, perché Sammy ancora, dovete sapere, funziona con le valvole, mentre noi nati alla fine degli anni 70 siamo a transistor, lui ancora c'ha le valvole, per cui qualche valvola ogni tanto va regolata, per cui lo hanno regolato bene, mo deve fare un po' di rodaggio, poi torna, quindi non ti preoccupare, ok? Sì, no, anche perché alle 12 meno un quarto non mi telefona nessuno, poi Sammy tantomeno, cioè, lo sento 2 o 3 volte all'anno, Sì, mai sì, a sì. quell'ora, ecco, tutto lì. Ti saluto, Va bene. grazie, ciao. Grazie a te, ciao. Allora, un piccolo caveat però quando telefonate, siate un po' cortesi con chi vi risponde, perché voglio dire, Sveva non è la vostra servitù. Quantomeno buonasera, chiedo scusa, potrei per favore, perché non è che state parlando, vi ripeto, con la vostra sguattera, state parlando con una professionista che sta facendo un lavoro importante, perché se no io non riuscirei ad andare da nessuna parte, probabilmente le cose da dire in questa trasmissione le farei con la faccia al muro, invece mi permette di usare la nostra rete e le nostre apparecchiature per arrivare fino a casa vostra, per cui quando vi risponde lo chiedo per cortesia, siate un po' cortesi, perché vi ripeto, non è la vostra sguattera. Tutto qui. Detto ciò, abbiamo un aggiornamento sull'ADN Kronos a proposito di questa sparatoria a Uppsala. Almeno 3 persone rimaste uccise e diverse ferite in una sparatoria avvenuta oggi nel centro di Uppsala, Svezia. Lo riporta il sito del Göteborgs-Posten, precisando che la sparatoria è avvenuta nei pressi della piazza di Vaksala, nel centro della città svedese. La polizia sta dando la caccia a un uomo che è sfuggito con un monopattino elettrico. Il sito di Aftonbladet riporta che il sospetto killer era vestito di nero e aveva gli occhiali da sole. Secondo la descrizione raccolta dalla polizia dai testimoni, che affermano di aver sentito 5, forse 6 spari. Non c'è altro per adesso, però ripeto, la cosa continua a essere altrettanto abbastanza inquietante, direi, amiche e amici miei, ma non dell'avventura, a quest'ora della sera alle 19:38. Il telefono è sempre aperto, 0292947222, se avete voglia di intervenire, oppure 340 670 9659 se volete intervenire attraverso la zappa o WhatsApp che dir voglia. Sì.
Che altro aggiungere di cose che arrivano da questo nostro vasto mondo? Vediamo se l'ANSA ha qualche informazione in più. No, semplicemente anche l'ANSA riferisce, stavolta dice di fonti che hanno parlato col quotidiano svedese Aftonbladet, l'aggressore si sarebbe allontanato sul monopattino elettrico, si sarebbe vestito di nero e con occhiali da sole. La polizia non ha ancora confermato la morte di 3 persone anticipata dai media. Quindi ricapitoliamo la notizia per chi si fosse collegato soltanto adesso. Questo pomeriggio, attorno alle 17 ore italiane, in quel di Uppsala, Svezia, un tale che a quanto pare, secondo i testimoni oculari, sarebbe stato vestito di scuro e con gli occhiali, avrebbe aperto il fuoco in una delle piazze centrali della città e avrebbe ucciso delle persone. Per adesso non c'è conferma, si parla di almeno 3 morti e diversi feriti. L'uomo poi sarebbe scappato in monopattino elettrico. Questo per completezza di informazione per adesso. Abbiamo una notizia che mi auguro sia positiva, perché il ministro degli esteri russo Lavrov dice che la tregua di 3 giorni che si terrà ora a inizio maggio, 3 giorni nel corso dei quali dall'8 all'11 la Russia festeggerà gli 80 anni dalla fine della seconda guerra mondiale, significa questa tregua l'avvio di negoziati diretti con l'Ucraina. Quindi ci auguriamo che questa guerra finisca al più presto e che smettano di morire, come ha detto Trump su Truth, qualcosa come 5.000 giovani ogni giorno da ambo le parti delle trincee, perché è una guerra che ha riproposto anche gli orrori della trincea della Grande Guerra, della Prima Guerra Mondiale. E vediamo un po' che altro c'è di nuovo a quest'ora della sera. È un momento un pochettino così, stiamo aspettando ulteriori notizie dalla Svezia. Ecco, la cosa che più mi dà dolore è quanto è successo invece a Napoli, dove appunto vi dicevo all'inizio della trasmissione il povero Santo Romano, questo ragazzo di appena 19 anni che è morto preso a pistolettate nel novembre scorso a San Sebastiano al Vesuvio, perché questo 17enne che gli ha sparato semplicemente perché per un futilissimo motivo, una scarpa sporca, è stato condannato quest'oggi a 18 anni e 8 mesi di reclusione, dice l'ADN Cronos. Oggi il giudice per l'udienza preliminare del Tribunale per i minorenni di Napoli ha emesso la sentenza nei confronti del minorenne che aveva confessato l'omicidio appunto di Santo Romano avvenuto lo scorso novembre a San Sebastiano al Vesuvio. Santo Romano, 19enne portiere dell'ASD Micri, fu ucciso a colpi di pistola per una banale lite legata a una scarpa sporcata. Il processo di primo grado, che vede come unico imputato un 17enne del quartiere Barra, si è celebrato con rito abbreviato e si è concluso con la condanna del minore a una pena leggermente più elevata rispetto ai 17 anni chiesti dal PM. La giustizia ha fallito di nuovo, solo 18 anni e 8 mesi per un omicidio, un tentato omicidio e possesso di un'arma. La giustizia fallisce, perciò i minori continuano a delinquere e ammazzare. Si è sfogata così Mena De Mare, madre di Santo Romano, commentando la sentenza nei confronti dell'omicida reo confesso di suo figlio. All'esterno del tribunale, dove da questa mattina erano organizzati sit-in, studenti, amici e familiari del calciatore 19enne, è scoppiata poi la rabbia. E non possiamo che prendere atto di questo immenso dolore e di questa immensa rabbia, perché la vita di un giovane di appena 19 anni portato via, ripeto, per una scarpa sporca, per una scarpa sporca. Che giustizia c'è? Che giustizia è? Me lo chiedo. Sconti di pena, abbreviazioni, liberazioni anticipate, permessi premio. Sì, d'accordo. Il carcere è anche pagare, il carcere è anche rieducazione, nessuno tocchi Caino. Però 18 anni, almeno falli tutti. O no?
che giustizia vogliamo? Io me lo chiedo ancora, lo chiedo, a maggior ragione davanti a un ragazzino di 19 anni che muore per un motivo del genere, che muore per un motivo del genere. E non voglio aggiungere altro. Va bene, allora noi siamo arrivati alla fine di questa puntata stasera, vi ringrazio come sempre e ci ritroveremo domani alle 7:30 con la rassegna stampa, sempre qui sulle magiche onde di Radio Libertà. Dopodiché vi voglio dire che ci ritroveremo anche domani sera alle 18:05 trattabili, sempre con Zoom, puntata numero 988, nel corso della quale non mancheranno, come sempre, le sorprese. Ringrazio tutti e ciascuno di voi e voglio salutarvi celebrando un programma che 40 anni fa ha creato la seconda serata e che è durato soltanto un mese in realtà, non è che sia durato molto di più, però è rimasto nel ricordo collettivo di tutti ed è diventato leggendario, perché leggendario lo è davvero ed è ancora bello da vedere ora, a 40 anni di distanza. E Quelli della notte, con Renzo Arbore, Marisa Laurito e tutta la banda che ne ha fatto parte. Allora ci salutiamo con la sua sigla finale. Renzo Arbore e The New Elastic Pathetic Orchestra, Il Materasso, 1985, perché il materasso è il massimo che c'è, effettivamente, è così. Grazie per essere stati con noi e ricordate che malgrado tutto, the best is yet to come, il meglio deve ancora venire. Vi ha parlato Antonino Danna. Buonasera. Avete ascoltato Zoom, il drive time in mezzo ai fatti.